Volontari salvano un gattino incastrato fra gli scogli. L'intervento si è svolto ieri pomeriggio lungo il litorale di via Calastro. L'animale, forse alla ricerca di qualcosa da mangiare, era rimasto incastrato fra gli scogli che costeggiano il litorale di via Calastro, ai piedi delle palafitte di un lido. Il gattino aveva subito una grave ferita al collo e alla testa. I residenti, allarmati dai suoi miagolii di aiuto, hanno allertato i volontari del GAV. Solo l'impegno delle guardie ambientali Franca Bussola, Nunzia Guarracino e Ciro Serpe ha portato al recupero dell'animale. Il gatto è stato affidato immediatamente alle cure dei veterinari della San Napoli 3 Sud e sembra già essere fuori pericolo. Al termine del processo di guarigione, i volontari si occuperanno di trovargli una casa dove potrà essere accudito ed amato.